c'è lo stesso colore di milano c'è occio occio carino occio occio viva vai che buono vai vai uno uno due vai piano che sono lento io aspettami aspettami va buono va buono va buono mai di asma si bello bello spostamento bravo occio occio va dalla costitza vai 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 allarga dietro sposta 10 vai cadavere cadavere vai sposta 3 wow oh un bel 3 vai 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 vai